vedo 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 un futuro che potrebbe essere molto più carino molto più simpatico potrebbe andare tutto meglio e dipende da te perché io qua vedo un talismano perché io qua vedo un portafortuna perché io qua vedo un cd vedo un cd un cd che porta buono un cd che tu potresti avere se vuoi se vuoi ce l'hai se non vuoi non ce l'hai decidi tu se possedere questo cd il cd che porta buono la bolla